arte. Sta città, non le mie parole, sta città. Abbiamo festeggiato il compleanno di Fabio che viene da Venezia. Bellissimo. Queste sono le emozioni. Veramente il compleanno di Fabio e non gliela offro una bella limonata a coscia aperta. Vai Fabio! Vai Fabio, vai! Lucia, coscia aperta, no a coscia aperta! Ti ringrazio con tutto il cuore, mi hai fatto entrare Napoli veramente dentro il cuore, mi hai fatto emozionare. Veramente siamo entrati nell'anima di questi quartieri.